No, non è un film ambientato negli anni 60, né una serie distopica sul modello del racconto dell'Ancel. È solo una sera qualunque dell'anno 2026, quella di ieri nello specifico, all'aeroporto di Fiumicino. Siamo nella lounge Ita e un senatore di Fratelli d'Italia vede una coppia di ragazzi omosessuali scambiarsi carezze ed effusioni mentre fa una videochiamata con degli amici e perde letteralmente il lume della ragione. Questo è un posto pubblico, non potete fare quello che volete, basta, le effusioni fatevele a casa vostra, non qui, ha gridato il senatore alla coppia. E i diretti interessati hanno chiaramente protestato, è intervenuta una hostess, i presenti che c'erano hanno cercato di calmare gli animi, ma in realtà il senatore è rimasto convinto fino alla fine delle sue ragioni. Infatti, contattato telefonicamente poco dopo da alcuni giornalisti, ha risposto: a me da ragazzino hanno insegnato l'educazione, mi hanno insegnato che quando sei all'aeroporto o al bar non ti sbaciucchi e non ti tocchi, invece loro si mostravano a tocchettarsi e a baciarsi a vicenda. Questo non va bene, vale per un uomo e una donna, un uomo e un uomo, una donna con un'altra donna. Loro, gli omosessuali, non sono più uguali degli altri. In un posto pubblico bisogna comportarsi come ci si comporta civilmente in un luogo pubblico. Un'intemerata degna di un integralista islamico durante il mese del Ramadan, nel corso del quale sono vietate le effusioni in luogo pubblico. E siamo sicuri che questo accostamento al senatore non farebbe affatto piacere. Ma il fatto è che lui ne dica, risulta molto difficile immaginarlo che si scaglia, lancia in resta addosso ad una coppietta di marito e moglie che si abbracciano e si scambiano qualche effusione, qualche bacio, accusandoli di atti osceni in luogo pubblico. Quindi sì, caro senatore, alcune coppie sono più uguali di altre anche nel 2026. E allora, dato il timing perfetto, non si può evitare di porsi una domanda. Se a suo tempo, circa una cinquantina di anni fa, il senatore avesse avuto l'opportunità di ricevere a scuola delle lezioni di educazione sessuo-affettiva, se avesse avuto l'opportunità di allargare il proprio orizzonte verso il rispetto della sessualità e dell'identità altrui, ieri sera si sarebbe comportato nello stesso modo? Probabilmente no. Ma il decreto Valditara sul consenso informato, che proprio ieri è diventato legge, prevede che senza il consenso dei genitori, e spesso va detto sono proprio i figli dei genitori che negano il consenso ad averne più bisogno, un ragazzo non possa partecipare alle lezioni di educazione sessuaffettiva. Quindi, anche se avessimo la macchina del tempo e potessimo riportare il senatore ai suoi 13 anni, saremmo comunque in balia del volere della sua famiglia, che potrebbe dargli o non dargli il permesso di partecipare alle lezioni in base al proprio approccio ideologico. Sostanzialmente, insomma, questi 50 anni guadagnati avrebbero cambiato poco o nulla. Ecco. Il rischio è che oggi tutti coloro che aggrediscono verbalmente una coppia omosessuale perché si scambia carezze in pubblico e che avrebbero potuto imparare a scuola che questo non è solo violento e sbagliato, ma è anche razionalmente ingiustificato, con questa legge non lo apprenderanno neanche questa volta. E il futuro resterà pieno di politici e non politici che quando vedono una coppia omosessuale che si bacia penseranno di aver assistito ad un oltraggio e di essere in diritto di potergli urlare addosso.